Se sapete che il vostro strumento siete voi stessi, conoscete anzitutto il vostro strumento, consapevoli che è lo stesso strumento che danza, che canta, che inventa parole e crea sentimenti. Ma curatelo come l'atleta, come l'acrobata, come il cantante. Assistetelo con tutta la vostra anima, nutritelo di cibo parcamente, ma senza misura corroboratelo. Di forza, di agilità, di rapidità, di canto, di danza, di poesia, di poesia e di poesia. Diverrete poesia ai tante, metamorfosi perenne dell'io inesauribile, soffio di forme, determinati e imponderabili, di tutto investiti, capaci di assumere e di dimettere, passioni, violenze, affezioni, restandone arricchiti e purificati, tesi alla rivelazione di ciò che l'uomo è. angelo della parola, acrobata dello spirito, danzatore della psiche, messaggero di Dio, enunzio a se stesso e all'universo di un se stesso migliore.